Di Bruno Mancini, segni, rendimi pari desideri e sbagli, è alle acque il sogno, sbattono soli su scogliere in fiamme, rompono stasi, squadrano paesi, traguardi di vicoli e ghetti, di stagni e di bettuglie, curvi i bambini a leggere le sabbie, svolgiti, arrenditi, altro è sudare, altro è sommergersi, battono onde su scogliere rubide, non siamo stati insieme lungo la senna, sui monti della follia, a passo di Tamigi, in anni di malinconia, alla foce dell'anno, d'autunno, canto elegiaco, canto di male.